di tipo Mocellin dell'Accademia della Buona Creanza. Anche Buonasera. lei, bentornato Mocellin, grazie molte, parleremo di tante iniziative di questo gruppo culturale veneto, l'ultima un incontro Istro-Veneto in Croazia, insomma molto interessante. A proposito di giovani che vanno spesso comunque in altre nazioni. Mocellin, la sua missione è l'identità veneta, no? È la lingua veneta in realtà, no? Sì, possiamo dire così, quindi stasera rispondo in veste appunto di vicepresidente dell'Accademia della Buona Creanza, quindi che si occupa di cultura, di lingua veneta. Ecco, senta, prima però di questo, volevo sentire anche lei sui ragazzi del Veneto in giro per il mondo. Io ho avuto il piacere di ascoltare tutti i punti di vista e dal mio punto di vista mi preme più che altro precisare alcune cose. Anzitutto una cosa è emigrare per opportunità, si è sempre fatto, Venezia è Marco Polo è nato in Cina per opportunità, non per bisogno. E dico questo perché sono appena tornato dalla Cina ad un convegno internazionale dove ho parlato di lingua veneta e la cosa strana è notare l'interesse molto di più all'estero che qui, dove invece troviamo, diciamo, scuse assurde e ragionamenti che reggono poco. Perché la globalizzazione, anche questa è un'altra questione che volevo dire, non è niente vero dal mio punto di vista, che la vivo la questione culturale anche a livello scientifico universitario, ma anche divulgativo, non è vero che la globalizzazione è contraria alle culture locali. Il problema delle culture locali sono gli stati che vogliono opprimere queste. Tante volte le culture locali trovano nel mondo internazionale e sovranazionale il modo di sopravvivere. Quindi non è detto che la globalizzazione sia un problema. Anzi, in realtà la globalizzazione può essere veramente una occasione per le lingue del mondo. Sappiamo che ci sono 6.000 lingue nel mondo, lo sappiamo tramite gli organismi internazionali, non perché gli stati facciano open disclosure, come si dice, cioè dicano queste sono le lingue che io ho nel territorio. In Italia ce ne sono una quarantina, riconosciute ce ne sono solo 12. Il ladino, il friulano e il sardo sono quelle autoctone, le altre sono il francese e il tedesco, quindi lingue di stati. Perché il veneto non è riconosciuto? Perché il siciliano e il napoletano non sono riconosciuti dove l'UNESCO li riconosce, per esempio? Ma a parte questo, credo che sul discorso immigrazione giovani mi premeva dire, visto l'appunto che mi ha fatto Zanivan, e il discorso cultura veneta e migrazione. Io vorrei che noi conoscessimo davvero che cos'è l'emigrazione veneta, ma davvero. Quindi io chiedo a lui, che è di sinistra italiana, di impegnarsi insieme a me per far conoscere davvero quanto è stata l'emigrazione veneta, perché se ne parla tanto, qualche volta non se ne parla tanto, ma non si ricorda che questa emigrazione veneta, specialmente quelle di fine Ottocento, ma anche quella dopo la Seconda Guerra Mondiale, è stata un'emigrazione del tipo, come ha detto lui stesso, basata sulla fame e sulla guerra. Solo che i veneti erano già in uno stato formato, uno stato italiano che doveva tutelare tutti gli italiani dall'invasione degli stranieri, dall'invasione dei francesi, degli austriaci, eccetera. Perché i veneti immigrano in Brasile? Perché in Brasile ci sono 30 milioni di persone che sono discendenti di italiani? Perché il Brasile ha più o meno 1 milione di persone che parlano ancora veneto? Perché il Brasile oggi, dopo 140 anni, riconosce il veneto come lingua? Che sarà pure un perché di tutte queste storie. Perché non vogliamo conoscere che cosa significa l'emigrazione veneta? Ma che però è un fenomeno di solo 140 anni fa. Perché in 3000 e oltre anni di storia i veneti non sono mai emigrati all'estero. Gli altri veniva qua. Galileo Galilei. Pensiamo anche a Dante, Petrarca. Ho citato tre toscani, speriamo che si capisse un po' l'antifona, anche dal punto di vista linguistico. Quindi il discorso dei veneti che vanno all'estero, io ho 29 anni e mi sento profondamente solidale con chi deve andare all'estero oggi, non è quasi più una scelta. Io quando sono andato a Londra, e quindi mi sento anche colpito io, diciamo, da queste cose, da ciò che è successo lì a Londra, per studiare l'inglese nel 2006-2007 era una questione di opportunità. Oggi io sto pensando di dire, ciappo e vago. Ma non perché ne sono contento, non perché dico è un'opportunità, faccio 2 anni, mi formo, faccio un percorso di studi, no. Probabilmente ci toccherà a tutti quanti partire e andare lì, andare all'estero, andare in Australia, andare in Cina, andare ovunque. Quindi ci dobbiamo chiedere a livello personale, prima della politica c'è la cultura, perché la cultura è pensiero. E il pensiero è che cosa vogliamo fare, qual è il domani che vogliamo. Ci dobbiamo chiedere questo anzitutto, e come veneti siamo obbligati, e anche come italiani, siamo obbligati a conoscere di più la nostra storia, perché tante cose che diciamo, sia in un senso che nell'altro, ce le terremmo veramente dietro i denti
e magari pondereremmo di più quello che diciamo se conoscessimo davvero l'importanza della nostra storia. Ieri sera c'era Alberto Angela con quel documentario, possiamo dire, sulla storia veneta. Purtroppo, ecco. ha zerato gli ascolti di tutte le televisioni. C'era un SMS prima che diceva l'Italia si interessa del Veneto. Questa è una cosa comunque interessante da vedere, perché se un quarto della popolazione, diciamo, televisiva ha voluto guardare Venezia, significa anche che finalmente, dopo forse 150 anni, sta emergendo quella che a me piace chiamare la questione veneta, da diversi punti di vista, non solo politico, che non mi compete assolutamente, fiscale eccetera, però per me la questione è a monte, è culturale, identitaria non mi piace, è proprio culturale, storica, scientifica e anche linguistica, chiaramente. Poi torniamo sulla cultura, col professor Morcellin, la Befana Lampedusa è stata... Vorrei vedere un dibattito del genere dove 1 milione di casi che sono successi in qualche altra parte d'Italia, per esempio in Sicilia, non ho idea perché non mi occupo di politica, ma ne sentiamo tutti i giorni, che un siciliano si permettesse di dire che queste vaccate fanno parte della cultura siciliana. Io questa cosa non l'accetto, perché questa è autodiscriminazione e fa parte comunque della discriminazione. Scusa, non ti ho capito, perché se puoi ripetere, continuiamo ad associare la cultura veneta con il Mose. A me del Mose non mi interessa niente, prima no, purtroppo succede questo. Però, allora, a me tutto va bene. Vogliamo dire che c'è un collegamento statistico di qualche tipo tra queste due cose? Ci sarà, è la famosa farfalla che batte le ali del tornado da qualche parte del mondo. Boh, ma facciamolo sempre però. Allora non possiamo una volta dire che se questa cosa succede a Napoli, Napoli è bellissima, non succede niente e non c'entra niente con l'estero napoletani, se succede in Veneto è perché altri veneti si taccai e skei. E questo è il discorso, cioè, continuiamo, questa si chiama autodiscriminazione. Ovviamente un siciliano non si permetterebbe di dirlo a un veneto e noi veneti non ci permettiamo di dirlo ai siciliani, però i veneti invece a se stessi si odise. Quindi chiediamoci, a volte le cose succedono e crescono in un sistema. Non so, il ragionamento è assolutamente diverso. Roma, metti skei. Io credo che dovremmo, si parlo in veneto, dai, adesso che ho fatto. Come no, certo. Credo che dovrissimo, veramente, non so, diventa quasi un refrain, ma dovrissimo conoscersi meglio. Perché delle volte, come veneti, se vedemo come che gli altri ne dice che abbiamo da vedersi. Siccome chi nega sempre pitturai come quello che non capisce niente, quello che si fa fregare, e quello che beve, e dopo richiamiamo Toscani sperando che non sia quello che richiamava, perché sennò mi si sbianca i capelli anche a me. E in realtà, se noi altri accettassimo finalmente di superare questa paura, perché è una paura, mi lo vedo nelle persone che ho conosciuto in sti anni, veramente migliaia di persone in tutto il mondo, anche a Veneti, anche in Brasile per esempio, che c'è quasi una paura di essere veneti. Quasi una paura di ammettere che ho qualcosa a che fare col Veneto. Se invece cominciassimo a studiare cose che siamo, la nostra storia, ma non perché abbiamo da sbattere che ha sul muso agli altri, perché siamo meglio, perché siamo più grandessoni, perché siamo superiori, no. Tante volte quando che sbattiamo sul muso è perché siamo i primi che non la conosce. Questo è il problema. Perché non vogliamo conoscere come che si è fatti i veneti, i virtù che ha e anche i difetti che ha, anche per evitarli. La Repubblica di Venezia è stata una delle istituzioni che sta nel tempo dei Veneti, ma prima che fosse fondata Venezia, per 1500 anni, questi Veneti si autogovernati. Per 1000 anni si sta in civiltà prima che arrivasse anche il rapporto con Roma. Come hai fatto questi qua? I Veneti non hanno mai avuto un imperatore, non hanno mai scelto un re. I Veneti sono sempre stati in una repubblica. La nostra lingua è la lingua più repubblicana che esiste al mondo, perché ognuno parla come che vuole. Io dico sempre i Veneti è una repubblica dei monarchi, no? Ognuno e decide ben casa sua. Però questo implica che ci sono dei limiti che ogni persona si riconosce e si speccia dentro che altro. Quando che si va a negoziare, questo l'ho visto anche dito anche in altre occasioni, un contributo culturale al dibattito politico che, ripeto, non mi compete perché non mi sono mai candidato, non sono mai stato tesserato niente e così. Però quando che si va a negoziare, che te fossi un imprenditore, che te fossi un politico e te negozi con un altro politico, te sei un imprenditore che negozia con un cliente o con fornitore, se ti non te che ben chiara dentro la tua testa chi che ti te sì,
qual che sia la corporate identity, come si dice in inglese, qual che sia l'identità della tua azienda. E quando che te si persona, l'identità tua personale, quando te si popolazione, l'identità, in sto caso della Regione Veneto, l'identità dei Veneti, se non te sei chiaro questo, ti non te sarai in grado di negoziare per un motivo molto semplice. Non te gavarei, capio, qual che sia il limite minimo di dignità e rispetto. Perché se il limite minimo che mi posso pretendere è 0, vuol dire che per me valgo 0. E quando andrò a negoziare, posso andare a negoziare col Papa, con l'imperatore, col re dei marziani, non importa, perché non arriverò a niente, ma perché sono il primo che non crede di meritare niente. Abbiamo da fare un bel poco del lavoro, come dire, quasi di psicanalisi, per gli altri veneti, di autocossenza. E questo tutti gli altri popoli che ha sempre fatto. Anche gli italiani, in senso più generale, lo che ha fatto. Si credeva sempre fiori di nessuno, e dopo un certo punto, per alterne vicende, si veniva fuori un Stato. I Veneti casavano uno Stato per migliaia di anni, quindi in teoria questi problemi non dovrissimo averli, ma che ne siano sui degli altri, che ha a che fare proprio, principalmente, questo lo vedo con la lingua. Quando che un Veneto ha sdoganato la lingua, in pubblico in particolare, anche per questo ho caro di parlare in Veneto qua, in quel momento si rilassa come dei tensioni. E questo mi rendo conto, abbiamo bisogno come Veneti anche un po' di parlare la nostra lingua per tornare dentro i soni e le corde del nostro violin. Ognuno di noi ha un strumento dentro, no? E è il nostro violin. Io che lo suoniamo e ora arriverà le armonie venete. Bene, Morcellin ha detto con una certo, forse sono un anarchico, no? Cioè questi uomini che comunque amano la libertà e non vogliono essere tenuti con le mordacchie e i guinzagli, no? Beh, d'altronde tutto quello che facciamo è un atto creativo. La parola poesia significa io creo, e quindi è un poeta. E vabbè, l'abbiamo sentito, insomma, una profondità veramente invidiabile, insomma, di persona che ha veramente vissuto. Quindi è una sua creazione, credo sia giusto anche rispettare la sua volontà. Vorrei invece, per concludere, venire ad altre creazioni che recentemente diciamo, abbiamo potuto vedere. Vorrei con un piccolo invito per chi vuole. C'è un grande concerto con l'Orchestra Regionale del Veneto insieme all'Associazione Incantarte in Villa Emo venerdì sera alle 21, un grande spettacolo con la musica lirica in lingua veneta, prosa e poesia in lingua veneta e brani, diciamo, di musicisti, compositori veneti e anche compositori stranieri che hanno composto musica lirica in Veneto come Beethoven, Reinaldo Hahn e anche Rossini, possiamo dire non venetofono, quindi straniero dal punto di vista linguistico, diciamolo così. Quindi un bellissimo spettacolo che vi invito poi nella fantastica cornice di Villa Emo, Villa Palladiana, è una cosa straordinaria. Però volevo concludere con veramente una proposta, in un minuto. Io sono appena tornato da 3 giorni dall'Istria, dove si parla veneto e dove si fa ogni anno, per il 6º anno quest'anno, il Festival dell'Istro Veneto, che è un festival della poesia, ma soprattutto della canzone in Istro Veneto. Là si parla come qua, quindi so che tanti non lo sanno, ma è così. Andate, semplicemente appena dentro la Croazia, il confine, subito trovate i veneti in tutta l'Istria, i venetofoni. E lì abbiamo fatto, come Accademia della Buona Creanza, insieme anche in collaborazione con le scuole, dei laboratori di lingua veneta con gli insegnanti delle elementari, con gli studenti delle elementari, con gli studenti e i professori delle superiori. Queste cose si possono fare, le facciamo in Croazia, dove, ripeto, si parla istro-veneto, e non capisco perché non le possiamo fare qui, non riusciamo a farle qui. Allora il mio è una proposta, una specie di appello, e genitori, insegnanti che sono all'ascolto, anche nonni, che vogliono proporre di fare qualcosa nelle scuole per la lingua veneta, in lingua veneta, con un sistema divertente, ma anche scientifico, perché abbiamo pubblicato, lei direttore lo sa molto bene, il primo manuale universitario in lingua veneta, bello, comunque qua, io fa vedere. In lingua veneta con l'Università di Francoforte, ecco, il famoso manuale universitario, il primo nella storia. Quindi si possono fare le cose in maniera scientifica, in maniera pulita, completamente apolitica e culturale e scientifica. Questo si può fare nelle scuole, si è fatto già appunto all'estero, l'abbiamo già fatto anche qui in Veneto in realtà, però voglio veramente che si comprenda che è una cosa che si può fare. La cultura veneta non è un tabù, speriamo che non lo sia perlomeno. Tutti noi ci dobbiamo impegnare. Ho visto subito, già dopo quando ho detto prima parliamo in Veneto, se arriviamo messaggi tutti in Veneto. Quindi ora mi so contento, fatta la serata. Grazie. Vale una mattina che allora con Mirella Tuzzato e Lucio Zanato a Sveglia Veneti, dove si parla in Veneto praticamente anche con chi chiama. Beh, verrei volentieri. Allora la prenotiamo. Sì. Di quei signori che fa che era trattato da 3 anni. Io ho avuto
una perifrasi per parlare di me stesso. Io sono diversamente giovane. Vabbè, diversamente ciò. Diversamente, se un avverbio resta compagno in Veneto. No, Giovane. devi trovare una parola perché noi siamo quelli che poi fanno sintesi, no? Altrimenti... Facciamo una volta un duello mi e Zanivanso a lingua veneta. Quando Puoi chiamare anche a Pipittone qualche altro, visto che abbiamo usato il tempo, mi sono a disposizione. Va bene, lo organizzeremo. Grazie a tutti. State con noi.